prenderò se ti prendo tu perderai. La ciccia minaccia, con piede pesante, apriva la caccia al mio essere ansante. Minuta fanciulla in lega leggera che l'attimo dopo già più lì non era. Un tuffo, due tuffi ed eccoci a bagno. Io, bimba tranquilla, inseguita dal gagno che a bordo piscina giocava alla guerra, turbando le mie occupazioni di terra. Pure venne a passeggio, se ti prendo tu annegherai. Leggendo un bel libro sdraiata al sole, fra l'erba rasata, le tenere aiuole, che male ti feci, pestifero amico, e altri aggettivi che adesso non dico. Perché non riposi? Che ormai la lezione di nuoto è finita, tutta la tensione dei muscoli in pace, perfino i capelli, lavati e asciugati, coltrivano belli. Sotto la nave di terrò, mi porterò, vedrai. Due mani sul capo mi spingono a fondo, più grandi e potenti, che vincere il mondo. Si lotta, si beve, si ride, si insulta, se arriva il bagnino di certo ci muta. Ma il vile nemico no, non l'hanno vinta. Un gran bel respiro, con le anche una spinta, ed ecco, mi immergo come una sirena laggiù negli abissi, con agile lena. Quando mi aspetterò, finalmente perderai. Ma quando riemergo, sorpresa, sorpresa, il mio bel bulletto è costretto alla resa. I metri ho percorso nuotando in apnea, beffando il più forte grazie ad un'idea. Da bimbi si imparano belle lezioni che tornano utili in varie stagioni. Si fa l'inventario dei punti di forza, si affilano armi anche quando si scherza. Inseguimi pure, non fuggirò, tanto da solo ti fermerai. Così, ancora adesso, vivendo la vita, quando ingiustamente sono perseguita, da chi agisce e giudica in superficie, io scendo in profondo e nuoto felice. Bravo.